Up, la canzone di Elisa Doolittle, uno dei tormentoni di fine estate, devo dire, perché d'estate ancora non l'avevamo ancora conosciuta. Suona già il telefono, la prima puntata, chi sarà mai? Pronto, buongiorno. Jonathan, sei il primo, complimenti. Complimenti. Jonathan, tutto bene, tutto bene. Bentornati, no, davvero, sei il primo, sei stato il primo perché hai già chiamato la scorsa settimana, però adesso ufficialmente sei il primo perché chiami in trasmissione. Perché tu sei mio fratello, mare, fratelli ne ho già due. Come sei stato in mare? Ma abbastanza bene, sono stato in vacanza, sono stato con la mia famiglia, sono stato bene, no, non sono stato in viaggio. Ma tu affitta cabina, mare, No. Ma io ti ci miro, mare. Lo facciamo. Ma ci lì mai ti dice, ti affitto una cabina, mare. Dove? No, non ti posso dire, mare, Lito, non ti posso dire. Ma si affitta una cabina e si portano, mare, un baby gas, e poi si portano uno sputtello da agrivenza. E per questo non lo puoi dire. Ah, lavatrici, mare, domani in una cabina e ci metti tutto così, magari l'asse da stiro, mare, hai finito il mondo. Non mi fa ridere il mobile con gli sportelli. Mare, lì camastice, mare, ci vicina culate di cimento in darina. Ma no! Mare, darina davanti alla cabina sono. Sì. Siccome avevi 25 anni che si affittano sempre la stessa cabina. Io mare, ci vicina culate di cimento. Sì. Mare, ci vicino un tombino, un muccia carrina. Mare, te India c'avevi belli storie, mare, ci spacca a testa. Ma non c'era bisogno di farlo in cemento, voglio dire, poteva anche creare no, una mare, in cemento, perché tu ce lascia state in meno, che vista fa stagionare te India. Ho capito, sarà ritrovato per l'anno successivo. Ma siamo uniti, mare, troppo perso, ma noi siamo uniti. Io a Liccavasti ce lo immagino, al mare in cabina, appeso, hai presente su quei legni che ci sono sulle cabine, che fa la scimmia, ecco, lo immagino così a Liccamastice. Mare, no, calucido a Liccamastice. Infatti te lo immagino. Tu sei pazzo, mare, a Liccamastice, quando va a mare che c'è famiglia, di pochi voti che ci va, mare, sta in coma tutta giornata, mare, a pomeriggio di mattina, mare, pare che il miso sole che si picchia sole, invece mare è perso completo. Complimenti, davvero. Ma io tu c'hai in dubbio c'è sparenti, cacciassi su tarina, mare, e ne esci dalla canna che è la ucciolito già presso. Scusami. Ma così sono essere si ne accorgi, mare. Però se ne accorgono quelli dell'altro lido. Oh, io avevo un complice, mare, dalla ucciolito c'era un complice, che ogni volta che si c'è stuta c'è Dumo, che visti, mare, allucinante, mare. Quindi come funziona? Lui è all'interno del... come funziona? Non saccio solo che si spacca e ci rivedo. C'ha questo tubo, fantastico. Oh, mare, stanno nei vicini ma crociera, mare. Ma davvero? Mare, io a Liccamastice. Che invidia, che invidia. Buttiamo a Luca Andrea Gemelli del Pino. Mare, ci vini magari di non bruciatura, mare. Ecco, fantastico. Mare, ne sciariamo, mare, ne divitiamo gioppa, racconta, com'è andata? Mare, quando partiamo di Catania. Partiamo tranquilli, in mare, ne buttiamo tutto l'occorrente. È giusto, è bello perché da un po' di tempo a questa parte finalmente le navi da crociera partono anche dal nostro porto. Quali porto, mare? Cioè, dal porto di Catania. Sì, ma noi non battiamo dal porto, mare. Come non siete partiti dal porto? Battiamo da Lito Azzurro. Ma che vai, ci buttiamo un pedalò. Ma che cosa Ma no! Vai a Lito Azzurro e ci conti i pedalò. Vieni quando andiamo, ci ne manca uno, mare. Ma scus'è? E come avete fatto? Avete preso la nave da crociera al volo? No, mare, ti ficio, ma crociera, con pedalò. Mare, chiamiamo tutti e cinque. Sì, mare, a prima mare piralono Andrea e Luca che sui gemelli del Pino, mare. Erano carichi, insomma. A così mare piralono Ritti, anche i sui gemelli che visti mare. Certo. Non scaravano un coppo, mare, troppo perfetti, mare. Poi mare in base a chi tu che c'è una fumato, mare, ogni tiro 4 chilometri, mare. Quindi loro due prendono il largo, diciamo. Esatto, mare. Ci dici, ti uniamo, andiamo a destra, mare, e picchiamo verso Siracusa. Bene. Mare, il primo coppo, mare, siccome ci stiamo una nottata per arrivare a Brucoli, mare, partiamo di mattina, per arrivare a Brucoli, ci stiamo pugnando sana a Brucoli, mare. Angiasata, perché andappamo, mare, in dammolo, che manco sapevamo che c'era, perché era scuro, mare, no, ma scusate, ma vedi, allora fare, non dare. No, mare. decisamente no, Mare, ma chi può dire, ma metti da cilli fare, pirucchiusi, mare, medalo senza fare, metti caso che uno si perde e vuole tornare di notte. Ma scusa, mare. Ma non solo lo siete rubato, per giunta discuti. Mare, allora lì scusa, a pedalò rubato non si guarda in bocca. A lì Camassi ci vedi l'idea, mare. Fici bello cannoni ranni. Sempre, tanto per cambiare. Mare, tiravamo un coppo a testa, sì. Parevo fare dopo otto. Mare, si addumava da luci russa. Ecco. Oh, mare, ne attoppava la capitaneria. Cannone segnalatore. Sì, secondo me ci ne perso, ma ne volevano buttare in accevato a Catania. E quelli della capitaneria sicuramente ci hanno creduto, no? Hanno detto che siete persi. Mare, ci scappamo.
Ci dice all'incapacci, a sto fare, un buttone dell'acqua, a capitaneria non ne visti più, ma che schifo, ma che arriviamo schifo. da Grecia, dopo 4 giorni e mezzo arriviamo da Grecia. Anzi, vi è andata bene, un giorno per arrivare a Brucoli, 4 giorni e L'avevamo mezzo. caputo che eravamo da mare. L'avevamo caputo, io non mi dissi Calimera, io ci dissi Paperino, mi sta contando via. Mi dici Calimera, mare, io ci dissi Paperino. Ma che c'entra il saluto? Calimera, buongiorno. Calimera, mare, ero potticino che fumava, era tutto un euro, mare. Era tutto un euro, mare, ancora più fumo. Allora, Calimera, ricordo. No. Mare, era troppo ma non era un colpo di fumo comunque, no, così, perché Calimera comunque è buongiorno in greco, così come Calispera, la sera, Calispera. Vabbè, mare, giorno. Ti dici, mare, rosso di sera, Calispera. Com'è, mare? Rosso di sera, Calispera. Ma stai dicendo troppo minchiati, mare. Ma chi cangiati, fornitore? Ma io no, guarda. Ma non te l'hai visto più, mare, da zoni non te l'hai visto più. Ma non mi hanno mai visto a me, guarda. Ma chi c'è? Qualche amico che ti fornisce? Ma non ho mai frequentato. Ma senti, guarda, io non ho mai. Ma non ho mai frequentato delle piazzette a questo scopo. Le piazzette ci andavo a giocare al pallone. Ma noi ci siamo messi troppo male in questo periodo, mare. Guarda, no. Stiamo fumando magari a scalora, mare, stiamo consumati. Ma che me la racconti a fare a me? Ma tu non mi puoi dare in mano? Ma sei impazzito? Fornitore a prezzo buono, ma mare. Che cosa? La scalora sì, ma cioè. Ma che cosa? Ma stai scherzando? Mare, non possiamo ir avanti che abbiamo fumato magari a sabbia, mare. Lì che ci rubava sabbia da razza a somacci in bocconi, mare. Allucinante. Non lo so. Mare, ma chi stiamo a fare in questa sabbia? Mare, l'infottini mozzarella. Io mare, mi sono soli, poi ficcavo con asciugacapelli. Mare, poi ammucchiavo, mare, ha finito il mondo. Beh, devo dire quindi che ha portato una modifica. Cavolo, ti impazziri, mare. Una roba. Troppo bello, mare. Beh, comunque mare, non metti una canzone più mia. Ci metto una canzone, guarda. Dal momento che siete riusciti a sfuggire alla capitaneria di porto e siete rimasti liberi, mi dedico Libero di Gigi D'Alessio. Ma perché l'avrò attaccato? Probabilmente sì, guarda. Tu non l'hai capito, ma probabilmente erano lì per mettervi dentro, sai? Oh, mare, sì, troppo perso. Io sono troppo perso. Ciao Allicca Mastice. Ciao Jonathan, ciao Allicca Mastice.